Siamo sicuri di conoscere tutto sui membri del governo messo in campo da Renzi? Iniziamo da Federica Guidi, nominata allo sviluppo economico. Ha subito rassegnato le dimissioni dall'azienda di famiglia, la Ducati Energia. Lei se ne va, ma restano le commesse che enti locali e municipalizzate passano alla Ducati Energia. L'ultima riguarda una fornitura di biciclette con pedalata assistita per la modica cifra di 1.200 euro a bici, acquistate, guarda caso, anche dal comune di Firenze. E resta il fatto che un ministro che da imprenditore ha delocalizzato la maggior parte della produzione all'estero ora dovrà gestire 160 tavoli di crisi. E quando io vado in India, e trovo più di 10 milioni di nuovi ingegneri ogni anno che parlano inglese madrelingua, che se gli dici che devono fare 6 mesi di lavoro all'estero si stupiscono del fatto che tu gli dica solo 6 e non un anno. Io vorrei che qualcuno facesse un colloquio agli ottimi ingegneri che io assumo ogni anno qui in Italia e che mi guardano con terrore quando dico che abbiamo uno stabilimento in India, che è quello che fa in qualche modo fare investimenti a tutto il gruppo, perché forse c'è da star fuori 2 weekend di fila. Poi c'è Giuliano Poletti, nuovo ministro del lavoro. Dal 2002 è stato presidente della Lega Coop, l'associazione che riunisce 15.000 imprese. Marianna Madia, autrice del libro Precari, storia di un'Italia che lavora, problemi di lavoro non ne ha avuti troppi. Scoperta da Veltroni e apprezzata da Napolitano, forse anche per la sua storia con il figlio. Oggi è incinta di 8 mesi di un produttore cinematografico e si ritrova ministro della pubblica amministrazione. Trovo veramente non giusto questo modo. No, perché è inutile inseguire le persone, uno rischia anche di andare sotto una macchina, non è un bel giornalismo. Credo che non sia un bel modo di fare giornalismo e che non faccia onore al nostro paese che attraversa un momento delicato. Solo qualche mese fa il marito ha ricevuto dalla Regione Lazio un contributo da 315.000 euro per un film dove recita la stessa Madia. Infine, a garantire gli affari di famiglia c'è Graziano Del Rio. Era sindaco di Reggio Emilia quando la società edilizia del cugino nel 2009 si è aggiudicata un appalto per la ristrutturazione di una scuola da 140.000 euro. Non va meglio con la grande abbuffata dei 9 viceministri e 35 sottosegretari. Tra loro non manca una rappresentanza di indagati.